Se Tito la sapessi. Sapessi scrivere con inaudita violenza la bellezza e la sua assenza, non cedendo né ad accomodamenti né a proterve certezze altrui o mie, sapessi curvare con rigore sul contorno dei corpi le mie parole, ma prima il sentire, narrando, privo di stratagemma, in severa veduta compostezza, dismessa d'arte ogni astuzia, come teneramente la vita mi taglia a pezzi. Sapessi urlare l'orrore orribile, la gioia incontenibile, con assorta inflessibile modestia, cercare il nostro disegno in un trasparire di ricalchi di certa mano nitidi, senza truffe, da foglio a foglio. Sapessi tenermi e abbandonarmi, tenerti, lasciarti andare, trovarti nella sillaba che pareva mancare e non è necessaria. Sapessi riconoscere questo davvero nella quiete sospesa, dove il ragno dei ricordi alla farfalla della speranza tesse vesti da sposa, dove, infilato fra il lembo del discorso e lo spigolo del tempo, c'è qualcosa. Sapessi, allora potrei dirti quale pianta mi rampica stasera fra tegole e costole, che schegge di ghiaccio scioglie adagio nel mio sangue un ronzio dalla finestra, come tremano le cose.